Sono vive per miracolo una dottoressa del SUEM in servizio su Falco 1 e una alpinista di 25 anni di Venezia, precipitate per decine di metri dalle torri del Falzarego. Lì, attorno alle 10, si era diretta l'eliambulanza del SUEM di Pieve di Cadore per soccorrere l'alpinista caduta in parete. L'equipe pronta all'intervento era stata trasferita per il recupero della donna, ma a soccorso praticamente concluso un inconveniente operativo ha coinvolto sia la paziente già imbarellata che la dottoressa del SUEM. Secondo le prime e più plausibili ricostruzioni, qualcosa non avrebbe funzionato mentre si procedeva ad issare con verricello la barella, che potrebbe essersi rovesciata, trascinando con sé la dottoressa. Immagini diffuse tramite un video postato sui social e poi rimosso potrebbero confutare la dinamica. Il video infatti mostrerebbe un soccorritore con imbrago ruzzolare all'indietro assieme alla barella. Come siano andate le cose lo spiegheranno gli accertamenti tecnici in corso per ricostruire la dinamica dell'incidente, che non si è tramutato in tragedia per miracolo. Lo scivolamento a valle sul piano inclinato di medico e paziente imbarellata si è arrestato quasi in modo naturale, salvando a entrambe la vita. Alle torri del Falzarego è arrivato Falco 2, che ha recuperato la giovane alpinista veneziana trasportata in codice di media gravità all'ospedale di Treviso. Falco 1 si è occupato della dottoressa del SUEM, trasferita al San Martino di Belluno. Fortunatamente l'attacco ha dato esito negativo e in serata la professionista del SUEM sarà dimessa, come conferma l'ULSS Dolomiti. L'incidente è accaduto quasi negli stessi minuti in cui, a pochi chilometri di distanza da Rio Gere, ci si stava preparando a commemorare la tragedia che 17 anni fa causò la morte dell'intero equipaggio dell'elicottero del SUEM, precipitato dopo aver impattato contro i cavi della media tensione. Falco ci ha protetto, l'unico pensiero possibile, a fronte di una coincidenza agghiacciante che ha fatto seccare le parole in bocca e tremare le vene e i polsi.